Prima di cominciare questo video Siccome l'ultimo video io non ho salutato le tre persone che ieri mi hanno scritto mi saluti Allora saluto l'avventura di Freddy e Rapis Un bacione e più che altro non tanto benvenuto Perché sei circa da due o tre settimane che sei nel mio canale Però comunque grazie di essere sempre attivo Due, il secondo che è di Lorenzo Ostar Benvenuto nel canale Anche se ci si può da due giorni, due o tre giorni non mi ricordo E i Due Lama che è praticamente sì benvenuto perché è da ieri che sei nel canale Grazie a tutti e tre che lasciate mi piace, like eccetera Spero che i miei video vi piacciono E vi lascio al video che appunto sarà in onore a Slenderman Che uscirà o questa settimana oppure la prossima settimana Effettivamente non me lo ricordo Però comunque sarà appunto questa settimana Quindi un bacio e buona visione Sarà una cosa epica Ciao! Go To Sleep While you're gorging yourself with sugary treats And dressing up like the monsters you fear Just remember That every single time you've been alone And you've known with absolute conviction Someone was watching you I was Every time you thought you saw a ghost You did And every time you felt fear I planted a seed So on this glorious night of celebration To all things dark and macabre Just remember There are things that go bump in the night And if you're unlucky enough You just might meet us Happy Halloween Every single day I'm gonna make Something great That's my way Every single day I'm gonna make I'm gonna make Something great That's my That's my way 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 That's my way